buonasera a tutti. Questo è l'unboxing di alcuni pacchi comprati su Girada, di alcuni ottimi pacchi su Girada, e in particolar modo per Girada Ordini Turbo abbiamo questo pacco qua, che apriremo dopo. Quanto prima vorrei aprire quest'altro che è stato preso invece su un'altra lista, diciamo. La lista molto lenta, devo dire, rispetto a Ordini Turbo, in quanto questo qui di pacco ha più di 3 mesi di attesa, mentre l'altro abbiamo all'incirca un mesetto. Naturalmente le tempistiche poi andando avanti cambieranno su tutte le liste, ovvio, però sicuramente il pacco preso su un girato Ordini Turbo è stato molto ma molto più veloce. Parto con questo che appunto è più una dimostrazione dell'affidabilità del sito, in quanto comunque abbiamo un pacco di un valore di oltre 3.000 euro pagato soltanto 900 euro, che insomma è un bel risparmio economico, nel senso l'attesa comunque sia stata premiata. E allora intanto inizio a procedere con l'operazione chirurgica del taglio, se troviamo un punto anche magari un po' facilitativo nell'apertura. Allora, qui in particolar modo abbiamo un Asus ROG che appunto potete trovare tra il reparto dei computer di Girada, e adesso proviamo ad aprire tutto questo cellophane che c'è intorno alla scatola. Quasi è meglio con le mani che con il taglierino. Mi sono apprezzato anche di forbici che non sono da sottovalutare quando c'è tanta plastica e una scatola rigida sotto che magari non si vuole rovinare, forse è anche meglio le forbici. Io comunque non mi sono presentato, ma sono Sponti, l'admin, attualmente admin. Ai tempi che ho acquistato il più dei pacchi ancora non ero tra lo staff, ma adesso sono diventato admin di Girada Ordini Turbo. E qui abbiamo la prima bestiolina con tanto di maniglietta, da veramente fighissima scatola, e anche comunque sia il componente dentro non è per niente male. Vorrei riuscire ad aprirlo, ma non è così facile. Qui comunque abbiamo tutta la cavetteria, il trasformatore, all'interno qui troviamo il favoloso ROG, veramente un mastodonte di computer portatile con schermo da 17 pollici, in 4K, veramente un bellissimo computer anche per il design e per le componentistiche, comunque, perché andatele a vedere su vari siti o anche su Girada stesso, ma è un mostro di computer. Ora puliamo un attimino qui sopra e andiamo avanti con gli unboxing e passiamo al pacco principale, quello acquistato appunto con Girada Ordini Turbo. Questo invece è un PlayStation VR, cioè il visore, quello della PlayStation, per giocare con la modalità con il caschetto, insomma. Questo da me trying to protect your soul.